Benvenuto dentro i miei guai Giornata di paga, di paga eeeh Giornata di paga, di paga eeeh Benchia buongiorno, iniziamo bene questa giornata Allora, sono le 11 del mattino, siamo in zona, non lo so, siamo in mezzo ai boschi Stavamo facendo un frontale Oggi è una bellissima giornata E tra poco andiamo a trovare Eugenio e Francesca E siamo pronti per il video Ti vanno stretti Ti vanno stretti Ciao, racconta un po' la location qua Questa qua è la location, la pattoria Devo fare un video che sono sopra la mucca Sopra la mucca ci sarà lui e sotto la mucca pure Ma perchè giri con una palenza della polizia penitenziaria? La mia macchina La pelle Vuoi fare i primi piani? Eeeh Prima mi metti a posto, tu in te Bra Sotto Sotto Quando senti, sotto macchina Questa è la macchina di vivere più oltre Prima il motore Playback Ho visto stelle consumarsi Mentre ammiravano al tuo viso Nel sole spegnersi piano Dopo che gli sorris- Forse è la magia Ma se è una poesia Fai vedere il balletto Tu ru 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 Tu tu ru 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 Tu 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 Chi sembrava? Elvis Presley Elvis Presley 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 Aggiungetemi Aggiungetemi Guidemi perchè almeno Rimanete sempre aggiornati Quanto paga official Adesso te la capo A te che sei bellissima Ma non ci credi mai A te che sei una favola Ci sarò se tu ci sarai Sarai la mia cura Fa la versione calabrese Versione calabrese Versione calabrese Allora 7 Ho visto stelle consumarsi Mentre ammiravano al tuo viso E il sole spegnersi piano Dopo che gli sorriso Minchia Chiudiamo con che cosa? Chiudiamo dicendo Antopagatronista Hashtag Bravo Lanciamo un hashtag Antopagatronista Yeah Per il mio vlog Cosa mi dici del video? Anto dico che il video Spacca Ma la tua voce ancora di più Spacca bene Quindi io e ci siamo il top No no siamo fiduciosi e Siamo fiduciosi? Io sono strafiducioso E sono sicuro Di una cosa che non te la dico adesso però Te la dirò prossimo a me Si La canzone invece cosa mi dici? La canzone? Ti piace? La canzone è bella La canzone l'ha scritta lui dedicandola a me E poi vabbè Ma non hai dedicata? No l'hai dedicata a tenere la tua fidanzata Eh vabbè allora Se la dedicheranno tutti quanti lo sai Stavamo aspettando il fatto che mi chiedessi me la dedicata No è una canzone che quando i ragazzi l'ascolteranno Sarà una canzone che un fidanzato può dedicare alla fidanzata Si allora fai l'appello dedicate tutti Allora ragazzi mi raccomando Dedicate me la sua Dedicate tutte le condizioni a Francesca Ma che fai faccio una bella Vai fai il mio balletto Non to' Il balletto fai Il balletto Ma quella è la gamba Ce lo scopo da te E' uguale E' uguale E' uguale Fine della giornata Da Mi saluto con questo bellissimo tramonto E anche questa giornata è finita Andate in pace Ci vediamo alla prossima puntata Della giornata di Vaga Ciao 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 Grazie a tutti